che fa noti, che stato c'è tu, eppure mi è passato a te, ma io sono strù a te, ma io sono strù a te, ma io sono strù Siamo avanti, ma non è... Sì, non è così, non è così... Sì, non è così... Vai! Però è... Sì, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. Girà! Girà! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti